Salve a tutti e bentrovati nella trasmissione di Qui Sicilia, a cura del laboratorio politico Alba Siciliana, sul sito YouTube, in compagnia di chi vi parla e dell'amico Salvatore Ginaprelli. Salve. Allora, Salvatore, cominciamo con un documento esclusivo che ci arriva direttamente da Parigi nei giorni scorsi. Lo mettiamo in esecuzione per farlo vedere anche ai nostri ascoltatori. Ecco, come possiamo vedere siamo nel quartiere di Rivoli, credo che si chiami così, cittadini vari con bandiere non appartenenti a partiti, ma direi più a gruppi o a sensibilità varie, si sono ritrovati a manifestare in questo corteo in cui praticamente vediamo anche dei gilet arancioni. L'insieme delle questioni che provocano oggi il malcontento nella vicina Francia sono appunto da una parte il coinvolgimento nella vicenda bellica che vede anche lì un investimento di denaro oltre ai rischi per l'incolumità insomma di tutti i cittadini verso un nemico che è stato deciso come tale, e dall'altra parte sicuramente anche proprio la questione energetica con l'aumento dell'inflazione e via di seguito. Insomma, c'è una cittadinanza che si fa sentire, ecco, fondamentalmente. È un primo dato che salta agli occhi in un certo senso, questo forse lo possiamo considerare in partenza. Potrebbe essere un aumento di problemi o una percezione maggiore dei problemi in Francia, o un ruolo diverso dell'informazione che magari aiuta i cittadini stessi, insomma, a non divagare ma a puntualizzare l'attenzione sulle questioni prioritarie. In effetti fino ad oggi, dalle elezioni sono passati 2 settimane, insomma ancora in Italia è tutto abbastanza fermo. Ora, il dato è questo: secondo te è soltanto una questione di tempo? Insomma, ci si deve un po' riorganizzare da parte dei vari gruppi che si muovono, oppure in Francia vedono problemi che non esistono? Com'è secondo te? Io credo che in Francia abbiano nel DNA la rivoluzione e forse sono di ghigliottina facile. Sicuramente attenzionano, forse l'informazione è un pochettino più libera, non saprei dirti, e certo manifestano questo malessere, questo andazzo delle cose, cosa che qui in Italia sì, marginalmente. In Italia, se magari fosse stata una partita di calcio, già sarebbero scesi in piazza. Ho i miei dubbi sull'efficacia del scendere in piazza e bruciare le bollette. D'altra parte mi veniva da pensare questo, che facendo sempre una comparazione, insomma, di solito è difficile giudicare o comunque condannare un paese come la Francia per scarsa coesione nazionale, in un certo senso, e scarso amor di patria. E allora c'è un discorso che è stato ripetuto molto frequentemente negli ultimi tempi, secondo il quale c'è questa nuova regola per cui l'amore per l'Italia, per esempio, si esprime non protestando, perché chi protesta, come abbiamo visto per vari argomenti, viene subito messo lì, addirittura da parte della massima carica del Presidente della Repubblica, come insomma una persona che non ama il suo paese, sostanzialmente. È un discorso che fin dall'inizio, io personalmente, non solo io, abbiamo trovato assurdo e totalmente fuori dalla base democratica, soprattutto perché i regimi a partito unico dicono che tutto ciò che è fuori da sé
è contro il paese, perché identificano il partito con la nazione. Viceversa, appunto, nelle normali democrazie c'è una doverosa tolleranza e anzi salvaguardia del dissenso. La criminalizzazione del dissenso, finché viene appunto circoscritta e imposta e giustificata all'interno di un singolo paese senza raffronti, potrebbe anche farci cascare qualcuno dal punto di vista della buona fede e dire effettivamente sarà così, ma non appena ti riferisci a un qualche paese dell'Occidente progredito, insomma, che viene di solito messo tra i buoni esempi della civiltà europea, e vedi che la gente occupa le piazze e nessuno gli va a dire siete dei cattivi francesi, siete dei traditori, o degli amici di Putin in un altro caso, o degli untori che vogliono spargere il virus, allora ti ricordi che questa caratteristica del poter a viso aperto esprimere un altro punto di vista era la normalità, e si è cercato invece di imporre una anormalità sotto forma di comando unificato che doveva appunto appiattire tutto e tutti. Pare che la cosa, appunto, secondo me è utile guardarsi intorno anche per ricordarsi cosa significa essere cittadini di un paese libero, perché mi pare che l'abbiamo un po' dimenticato noi negli ultimi tempi. Qua in Italia basta cantare Bella Ciao e ti trovi in un paese libero. E se non la canti? Se sei populista, fascista e quant'altro. Ancora in Italia viviamo di queste nostalgie all'incontrario, no? Queste psicosi. Non voglio negare i drammi del passato, però mentre il mondo è andato avanti, qui si etichettano e si demonizzano il dissenso, si demonizza il dissenso con queste etichette, appunto, fascista, populista, Novax, non pro-Ucraina o putiniano, eccetera. Siamo il paese appunto delle etichette. Se tu segui il copione, le indicazioni della regia, allora tutto va bene. Nel momento in cui dice qualcosa che non segue questo copione, il volere del pensiero unico, e allora sei da ostracizzare. Chiaro, e tra l'altro incidentalmente colpiva una notizia della settimana sul fatto che si sarebbe varato un provvedimento di bonus per il pagamento dell'assicurazione sull'automobile per i profughi ucraini. Non so bene come si applica questa cosa, perché comunque, voglio dire, intanto sono mancate entrate anche per delle aziende private, perché comunque l'assicurazione viene fatta con delle compagnie di assicurazioni e quindi chi ci mette poi i soldi che mancano, ma perché comunque la procedura la devi fare lo stesso, cioè una macchina senza assicurazione non può circolare. I soldi che mancano glieli metterà lo Stato e quindi noi. Ecco, questo è molto verosimile, ma quello che mi chiedevo era ancora una volta anche su questo il totale smarrimento di quel concetto di universalità e generalità dei provvedimenti giuridici che senz'altro, se anche vogliono venire incontro a particolari categorie disagiate, però dovrebbero farlo in un modo che è comunque non discriminatorio, nel senso che la caratteristica di essere ucraino di per sé è semplicemente una cittadinanza come un'altra. La caratteristica di essere un profugo in difficoltà, possibilmente proveniente da zone in guerra, non è certo un'esclusiva degli ucraini e non riguarda tutti gli ucraini, riguarda quelli che appunto sono stati più coinvolti nella zona orientale, e possibilmente riguarda anche gli ucraini russofoni, certo, di quelle famose repubbliche che adesso non si sa più da che parte stanno, insomma, nella cartina politica. Per cui ancora una volta la specificazione con una bandiera e con una etnia di provvedimenti benefici, in qualche modo di beneficenza, non mi sembra compatibile con quei criteri che proprio da parte delle forze politiche più cosiddette avanzate su questi temi è stato
portato avanti negli anni, voglio dire. Si parla di condizioni umane, ma non legandole al colore della pelle, alla lingua, alla religione. Questo dice la Costituzione, mi sembra, no? Sì, però io, al di là di tutto questo, io vedo che siamo arrivati a un punto, è la prima volta che vedo una nazione odiare se stessa, cioè diventare autorazzista. Cioè tutte queste attenzioni, per carità, posso capire tutto della gente che fugge dalla guerra, eccetera, eccetera, però è anche vero che per togliere l'assicurazione a questi profughi, eccetera, si dibatte e quasi è fatta. Sul discorso del caro bolletta, caro energia e quant'altro, e ancora qui si discute, ci si deve sedere, ci si deve vedere. È anche vero che ancora il governo non ha preso, cioè non c'è di fatto un governo, però io noto solo questo, che se si tratta di aiutare qualcun altro, tutto si fa. Ma ad esempio, subito si interviene, si è intervenuto a dire che avremmo ricostruito il teatro lì in Ucraina, bombardato, eccetera. Ma noi abbiamo i terremotati dell'Abruzzo, di Amatrice, eccetera, che ancora ci sono paesi che devono essere ricostruiti. Allora questo qua è un autorazzismo, è un volersi proprio male. Allora siamo cittadini, ma manco, siamo nazioni di serie B, ma forse anche di serie Z. Questo mi lascia basito e può darsi che questo discorso mi costerà l'appellativo di razzista, di populista e quant'altro. Però se è populista significa richiedere le attenzioni alle necessità del luogo dove e delle persone che vivono nello stesso luogo dove io vivo, e allora ben venga l'appellativo di populista. Ma io non so che appellativo potrebbe essere coniato per stigmatizzare, per guardare con negatività, per esempio a chi nota, per rimanere nel nostro contesto più vicino della Sicilia, queste notizie ufficiali che arrivano, diciamo, del disagio di storiche attività. A Catania abbiamo il bar Spinella che è su via Etnea, il corrispettivo, non so, di Pascoschi a Firenze o Rosati alla Piazza del Popolo a Roma, insomma, no? Questo è di fronte proprio alla Villa Bellini, i cui dirigenti, gestori dicono o metto il prezzo del cannolo siciliano a 10 euro oppure chiudo il bar, chiudo l'attività. Allora, parlare di questo cos'è? Essere fascisti, ecco, forse il termine è questo, allarmisti, che si vuole, diciamo, perché chiude Spinella, che cosa sarà mai? Non lo so, se invece è una cosa normale perché le attività aprono e chiudono, è tutto nella norma, allora effettivamente stiamo puntando il dito su un fattore irrilevante solo per cercare di agitare l'opinione pubblica. Ma non è soltanto una questione che colpisce le imprese. Ovviamente l'importanza delle imprese, certo, hanno un'importanza anche sociale perché creano e danno lavoro. Ma io ho sentito dire di famiglie composte da 2 persone, 2 vecchietti, anziani, che è arrivata la bolletta della luce di 400 euro, cioè 3 volte quello che pagavano prima. Cioè, quindi di che cosa stiamo parlando? Stiamo parlando che qua o ci si dà una mossa e risolvono veramente il problema, altrimenti io non so come va a finire. Anche perché ciò che può succedere è una divisione della società tra chi in un modo o nell'altro, venendo da una condizione di benessere, riesce a far fronte a questi costi senza dover rinunciare a elementi fondamentali, altri che invece per forza queste rinunce le devono fare e quindi in un qualche modo si trovano per questo motivo tagliati fuori dallo stesso contesto civile.
L'altro giorno che abbiamo avuto la presenza dell'amico Pietro Paolo Messina, parlavamo con lui del romanzo Martin Eden di Jack London e il protagonista nella sua lotta per la vita, cercando di portare avanti quello che era la sua vocazione, si trova a dover impegnare un po' tante cose, fino anche a dover portare al banco dei pegni l'unico vestito buono che aveva, e impegnando quello non può più andare a trovare la fidanzata perché non si può presentare a casa dei genitori di lei come abitualmente si veste alla popolana, e quindi ecco lì proprio il gradino di una cosa con la quale o senza la quale ti cambia la vita sostanzialmente, perché devi startene rintanato in casa perché c'hai i pantaloni bucati, voglio dire, no? E questo noi lo vediamo anche qui in dati di cronaca spicciola. Il fai da te diventa anche appunto non fare a meno delle forze pubbliche, esercitando direttamente l'uso della forza attraverso i social, e questo devo dire è meritevole. Un giovane catanese, tra l'altro impegnato politicamente, attivista del Movimento 5 Stelle, di nome Lele Liuzzo, ha pubblicamente denunciato, oltre che giustamente per le vie legali, un'aggressione che si è trovato a ricevere in questi giorni, in quanto da parte dei gestori di una macelleria, ristorazione, insomma di questi posti un po' cosiddetti arrusti e mangia, in via continuazione di via San Giuliano, esattamente all'angolo poi con quella che è Piazza Dante, quindi sotto ai Benedettini, quindi zona universitaria eccetera, e semplicemente perché aveva lasciato l'automobile parcheggiata davanti a dove questa attività aveva messo all'esterno una zona coperta con tavolini, praticamente è stato riempito di botte, insomma. Io sono curioso di vedere come va a finire questa storia, perché chi compie un atto del genere, tra l'altro essendo riconoscibile, essendo uno che apre lì la mattina tutti i giorni l'attività, quindi sanno dove andarla a cercare, si deve essere fatto un'idea molto strana della legge italiana, cioè del pensiero che possibilmente non gli sarebbe successo niente, che nulla avverrà contro l'attività e contro le persone che appunto si sono rese protagoniste di questo modo di fare. Forse contavano sul silenzio, sull'omertà della vittima, e questa non c'è stata. Quindi tutti quanti sappiamo esattamente dove, come, quando e perché, e quello che è successo e da parte di chi. Detto questo, è chiaro che la palla passa alla forza pubblica, alle istituzioni, perché se questa sfida, perché non puoi chiamarla diversamente, viene lasciata così a porta vuota, è chiaro che allora hanno ragione i signori della salumeria, macelleria, ristorante Licciardello, che appunto hanno dato una lezione a chi mette la macchina dove non la deve mettere, quindi sono meglio dei vigili urbani, anzi li potrebbero assumere per gestire il traffico a forza di mazzate, e di conseguenza tutti gli altri sappiano che possono fare allo stesso modo, gli altri gestori che hanno attività che si affacciano sulla strada, e tutti gli automobilisti sappiano che se li riempiono di mazzate possono solo andarsi a fare medicare con la coda tra le gambe. Cioè instauriamo una nuova normalità fatta di violenza, ognuno dal suo punto di vista, perché chiunque ha le sue ragioni, no? È una cosa che non merita nemmeno commenti, cioè speriamo appunto che la giustizia faccia il suo corso e che cominci a innescarsi un pochettino di civiltà in certe menti. Ma anche perché io torno a dire, se parlare di queste cose, della crisi che attanaglia le attività e dall'altra parte di una sorta di territorio urbano che è una giungla, c'è stato anche un altro episodio di un giornalista aggredito perché in mezzo alla strada pubblica filmava delle macchine abbandonate, che non ho capito poi perché vengono abbandonate queste macchine, stanno là, e il proprietario di una di queste vetture è andato a pestarlo. Se dare ascolto e comunque dare attenzione a questi fatti non va bene, allora vuol dire che questi fatti vanno bene invece, cioè secondo chi dice che siamo in una buona condizione, perché tra l'altro il governo dei migliori
ha prodotto le migliori conseguenze, queste sono le migliori conseguenze. Quindi, secondo queste menti al governo, anche loro stessi devono abituarsi ad andare in giro gestendo i rapporti con la società in questa maniera, voglio dire. Vabbè, certo, avendo la scorta è più facile, no? Sicuramente. Quello permette di poter non subire in prima persona le conseguenze degli atti economici e della politica che si è fatta. Tutti gli altri ne soffrono, ma il responsabile non ne soffre perché sta dall'altra parte sostanzialmente. Questo dobbiamo ricordarcelo sempre. Ma anche perché non credo che abbiano il problema di parcheggiare la macchina. Vero? Sono tanti i problemi che gli mancano. Tra l'altro veramente io non voglio parlare in generale perché ogni regione, ogni parte del territorio italiano si faccia i suoi conti conoscendo la classe politica, però devo dire dalla Sicilia il momento elettorale che abbiamo passato, quello delle politiche, è stato abbastanza eloquente nel selezionare con il meccanismo del voto i migliori, diciamo, da mandare al Parlamento nazionale. Cioè il contributo della Sicilia è stato il sindaco di Catania, che appunto ha spiccato per le sue meravigliose azioni, e veramente ancora devo trovare uno anche nella sua famiglia che ne parla bene. Quindi si facessero avanti coloro che possono mettere la mano, giurare sulla sua attività da sindaco. Non si trova. E un assessore regionale al turismo, tale Manlio Messina, che ha spiccato pure lui per la sua insignificanza da tutti i punti di vista, però appunto proprio per questo, siccome non ha dato fastidio, probabilmente va premiato. E poi che abbiamo? Abbiamo l'ex presidente Musumeci, che io direttamente più che senatore l'avrei fatto senatore a vita a sto punto, perché certo. Siamo diventati bellissimi, infatti non ci vedi come siamo belli, e per cui minimo, insomma, per il premio, per aver dato alla provincia dell'impero chiamata Sicilia tutto questo lustro, e via di seguito. L'elenco purtroppo potrebbe continuare, perché anche a livello regionale abbiamo mandato al nostro Parlamento Giuseppe Castiglione, che sappiamo anche che è il genero di Firrarello, forse questo è l'unico merito che ha avuto nella vita sua. E sempre io mi chiedo di questa gente, quando poi si fa fotografare anche con un po' di comparse che gli stanno intorno, ma mi dite qual è? Cioè, parliamone, no? Visto che dovrebbero essere meriti pubblici e non questioni private, quali sono sti meriti pubblici? E credo che avrebbero difficoltà a trovarli. Per cui voglio dire, ci siamo anche dipinti o comunque preparati un bel buffet per i prossimi tempi, no? Perché questi saranno i nostri. Sì. Poi uno sente Claudio Fava che praticamente espatria, insomma dichiara che insomma getta la spugna in buona sostanza. Sicuramente avrà anche lui delle sue responsabilità, però di fatto viene anche un po' da dargli ragione, no? Cioè, alla fine, se questa è la risposta dell'elettorato. Ma poi io metterei fra le chicche che sono state eletti da noi anche gente che non sapeva fino all'altro ieri dove si trovava la Sicilia. La Furlan, la compagna di Berlusconi, che poi voglio dire, senza voler scendere nei particolari, però il fatto è questo: se si dovesse decidere di spendere una cifra qualsiasi in Sicilia, cioè messi davanti a un bivio, spendere dei soldi, che so io, per raddoppiare la ferrovia in Sicilia, oppure per fare un'ennesima autostrada al nord, io vorrei vedere queste persone elette qui per che cosa sarebbero favorevoli. Quindi
a molte persone bisognerebbe anche un pochettino resettare il cervello, perché purtroppo mi sa tanto che molta gente qui da noi si è bevuto il cervello. Ma mi è sembrato questo la conseguenza un po' di un approccio calcistico al voto, nel senso che chi per esempio tifa una squadra qualsiasi, la scelta, ha fatto una scelta nella vita, no? E di conseguenza poi che chi viene comprato, venduto, ben messo in porta, il centravanti, il terzino, eccetera, sono scelte dell'allenatore, avrà le sue ragioni, non è che tu vai a vedere il singolo giocatore, il tifoso tifa la squadra, non è il tifoso del singolo. E quindi in questi casi io credo che si sia, tra virgolette, sorvolato, considerando irrilevante questi dati, dice vabbè ci mette la fidanzata sua, sì, però non è quello che conta, è una sorta di spazio residuale per cui qualche favore lo fai, ma in realtà la cosa importante è che arrivi, qui stiamo parlando chiaramente della coalizione di centrodestra, arrivi a mettere le mani sui posti chiave, perché devi levare quegli altri che erano il problema dell'Italia, no? La minaccia per tutti, perché i comunisti al governo, i cosiddetti comunisti al governo sono un problema. Quindi con questa retorica della liberazione accetti tutto, anche la fidanzata di Berlusconi. Però vedi, a proposito di questo, io sto osservando in questi giorni proprio, siamo nel momento delicato della scelta dei vari ministri, insomma della definizione di come dovrebbe essere composto il governo nazionale, e si sentono problemi, insomma, di vario tipo. E qualcuno mi faceva notare che probabilmente tutta quella cagnara che abbiamo sentito durante la campagna elettorale, che stiamo continuando a sentire, dei mostri sacri, tra virgolette, delle figure quasi mitologiche come la signora Segre, vengono messe lì a parlare dei campi di concentramento ancora adesso, perché adesso quelli dei campi di concentramento hanno sfondato le linee, no? Siamo paese occupato dai crucchi sostanzialmente, ci sono i treni che portano ad Auschwitz, tutto ciò facendolo e dicendolo per noi in nome e per conto di quel governo o di quei politici che ci stavano portando ad Auschwitz veramente con i campi di concentramento per i non vaccinati, voglio dire. Quindi da che pulpito del rispetto della dignità umana veramente ci vuole coraggio ad essere così strabici, se vogliamo. Ma al di là di questo, io mi sono reso conto, mi sono fatto l'idea che tutto questo strillo del fascismo incombente non serviva tanto a cambiare le sorti elettorali, perché appunto tanto, voglio dire, sono cose che uno che ci credeva già da prima, non è che se ne fa convinto adesso di questo problema della minaccia fascista, ma servono ora, perché in pratica è una sorta di cordone sanitario che tu crei attorno agli avversari, definendoli come pestilenziali, non solo nel contesto interno, ma anche all'occhio europeo, insomma esterno, perché se hai sentito, per le cariche più importanti come il Ministero dell'Economia c'erano anche nomi di figure che attualmente svolgono ruoli fuori dall'Italia, perché insomma sono campi, la finanza eccetera, che giustamente si muovono oltre i confini, insomma, del singolo paese, e gli hanno fatto venire l'imbarazzo, per cui dice no aspetta, però io ho un mio nome, ho una mia credibilità, ho una mia, diciamo, autorità internazionale, adesso mi vado a mischiare con questi qua che vengono dipinti così a tinte fosche, no? E quindi alcuni stanno rifiutando, in buona sostanza. E forse in realtà l'obiettivo fin dall'inizio era questo. Del resto, non so se ti ricordi, in uno dei governi Berlusconi, forse uno degli ultimi, ci fu un incontro europeo in cui c'era Fini, che credo che era ministro, un politico belga non gli diede la mano, dice no, con lei non voglio avere a che fare, perché gli avevano detto che era un diretto discendente, insomma, del nazifascismo italo-tedesco, no? Quindi funziona questo sistema.
Sicuramente il fine giustifica i mezzi, ma il fatto che, per esempio, il Presidente del Senato sia stato eletto senza i voti di Forza Italia già è sintomatico. Cioè questa coalizione così, che ha preso una certa maggioranza, già è in marcia da sé. Cioè questo è l'anticamera del volemoci tutti bene, e si farà qualche ammucchiata e poi a questo punto, essendo che entrano altri più decenti agli occhi di questi professionisti esteri, magari accetteranno. L'importante è seguire il programma imposto dall'Unione Europea, dalla NATO e quant'altro. Mi sembra così assurdo che già una coalizione si spacca su questo. Io una volta dissi, secondo me non vogliono vincere, quando già stavano litigando per il presidenzialismo oppure chi doveva essere. Secondo me sì, si sono ritrovati loro malgrado ad avere una patata bollente. C'è una guerra, perché di fatto devono gestire una guerra, una situazione economica e finanziaria pessima, e quindi chi è che si vuole trovare in questo momento in questa situazione? Sì che hanno la faccia, vabbè, lasciamo stare, di dietro, insomma, però voglio dire, non lo so. Ma in effetti questo era l'ultimo aspetto per la questione nazionale che avevo un po' messo in scaletta, perché in tanti stanno esercitandosi in pronostici. Allora facciamo anche noi questo gioco della previsione della durata. Punto primo: pensiamo che questo governo arriverà a fine mandato così com'è? Credo di no. Ciò detto, quindi senza elezioni anticipate, ma con profonde mutazioni come quella che tu hai ipotizzato, che addirittura esce Berlusconi ed entra Renzi, è bella, come veramente speciale come azione, insomma, no? Quindi un grosso, un po' come quando con Alfano Berlusconi mandò gli aiuti al PD, perché il nuovo centrodestra non era altro che questo, insomma. La sua fisionomia politica non esisteva, era soltanto un modo per dire al PD, vabbè dai, ti do una mano a tirare avanti. E quindi quanta probabilità c'è che durante l'esercizio della legislatura ci siano forti trasformazioni per tenerlo in piedi, diciamo così? Parecchie, penso. Parecchie, tantissime. Io però io vado anche oltre. Molto probabilmente non lo faranno nemmeno un centrodestra puro il governo. Si scambierà, forse Fratelli d'Italia col PD scambieranno i ruoli, cioè quello andrà all'opposizione, tutti gli altri volemoci bene, c'è la guerra, c'è il caro bollette e cazzi e mazzi, scusando l'espressione. Compreso Conte? Chissà. Potrebbe. No, è interessante questo, perché se tu ci pensi bene dimostra un dato. Una delle caratteristiche del movimento fascista in Italia rispetto alla politica che il paese aveva conosciuto fino al giorno prima era il cosiddetto pragmatismo, che voleva dire sostanzialmente decido sul momento quello che mi conviene di più, in pratica, cioè l'assenza di principi rigidi e vincolanti del tipo ideologico che i socialisti, i cattolici, i liberali avevano portato avanti prima, perché era più elastico, più dinamico, si adattava alle situazioni. Stessa cosa, in qualche modo, in versione adattata ai tempi, fu la linea politica di Craxi. Anche lui mise in pratica un forte pragmatismo, per esempio quando ruppe tutte le coalizioni nelle amministrazioni locali con i comunisti, che fino ad allora erano stati sempre molto vicini, insomma, tra Nenni e Togliatti, voglio dire, anche dopo, per fare invece il famoso pentapartito con Democrazia Cristiana, liberali, repubblicani, eccetera, eccetera. Perché? Perché gli conveniva, perché invece di essere alleato col perdente diventava parte di quelli che governavano, no?
E allora io vedo questo revival fortissimo del pragmatismo nella politica italiana, per cui appunto noi elettori, se dovessimo definire le caratteristiche quasi ontologiche e quindi prevedere su quella base i comportamenti di un Renzi, di un Calenda, di un Conte e via discorrendo, ma a questo punto perfino di una Meloni che teoricamente dovrebbe essere molto radicata in un retroterra che è quello, ma invece poi non è così di fatto. No, perché già da tempo la Meloni ha cambiato il suo modo di dire, di parlare. Cioè, parliamoci chiaramente, in questo momento per poter risolvere lacrime e sangue, diciamo, le cose in Italia per intraprendere una strada virtuosa, ci vogliono delle scelte che innanzitutto deve riconquistare la sovranità monetaria, deve in qualche modo mettere i paletti con l'Unione Europea se proprio non vuoi uscire. Cosa che la Germania, che è sempre stata la paladina del 3%, non sfiorare, nel momento in cui si è vista con la possibilità di stare con le pezze nel sedere, è un momento, a me non me ne frega niente, chiamateli aiuti di Stato, io alle mie aziende vado incontro e chi si è visto si è visto, noi non lo riusciamo a farlo. E tutto il discorso della Meloni, degli altri, eccetera, è indirizzato a un servilismo all'UE, alla NATO, eccetera. Cioè ci sono delle cose, delle esigenze che io i 2 miliardi da mandare all'Ucraina, giusto, vedo più utile investirli qui da me per aiutare le famiglie, per aiutare le aziende. Cioè qui diventerà un deserto dal punto di vista economico, già le nostre aziende sono state comprate da multinazionali straniere e qua tra poco si compreranno pure le nostre case. Cioè, quindi chi abbiamo eletto? Cioè, noi abbiamo questa parvenza di democrazia, di libertà, di scelta che in effetti non c'è più. Questa rappresentatività di che cosa? Di gente che comunque deve andare a prestare il giuramento a Bruxelles e a Washington. Mi dispiace, non riesco a vedere un futuro, un qualcosa e capisco che magari molte azioni potrebbero sembrare utopistiche, irrealizzabili, però per ritornare un pochettino al discorso di bruciare le bollette, e il primo sono io che magari non lo faccio, ma ci sarebbe invece, perché la bolletta rimane, il debito rimane, sarebbe veramente di prendere in massa tanto le aziende stanno chiudendo lo stesso, giusto? Fare la disdetta proprio dei contratti, dei contatori, dell'energia, e allora a questo punto a questi signori gli si crea veramente un danno economico. Diciamo, ma poi per attivarlo ci vogliono 500.000 euro e vuoi mettere 500 euro, 1.000 euro contro 10.000 euro di bolletta, quanto ti va bene? Ma anche il privato, scusa, vuoi mettere 100 euro, una volta si pagava 100 euro al mese di elettricità, ora sono arrivate a 400, allo zio di mia moglie sono arrivate 600 euro, sono 2 persone. Cioè, è assurdo. E allora aspetta un attimo, mi adeguo, ritorno veramente col calesse. Cioè, se non si riesce, se non si entra in quest'ottica, possiamo fare tutte le proteste che vogliamo, ma tanto il debito continuerà a crescere per le famiglie e per le imprese. È chiaro, diciamo che il momento è critico, nel senso che se si vuole incidere, come dicevi tu, bisogna farlo rimandando al mittente l'insostenibilità economica. Cosa voglio dire? Che già quando è stato qualche mese fa che arrivavano le prime notizie di aumenti delle materie prime, no? Quindi per i fornitori, gli ingredienti, la farina per la pizza, queste cose qua, l'avevamo già detto, in quel momento, tra l'altro è luglio, giugno, agosto, quello che è, ti metti in ferie e dici guarda, io questo mese non ti ordino niente e quindi ti lascio ferma la filiera della distribuzione delle materie prime. E così già glielo rimandi al mittente, no che
cominci a traccheggiare quanto aumento al cliente e via di seguito. Ma tu ti immagini, avendo un pochettino di faccia tosta, giusto? Catania fa circa 300.000 abitanti. Se il grosso 200.000 si presentassero tutte quante alla mensa della Caritas, giorno per giorno. Penso che non ci sarebbero abbastanza pasti. Perfetto, però giorno per giorno. Ma vedi, questi appuntamenti, diciamo, nei quali o si fa qualcosa oppure passa il momento critico, adesso ce n'è un altro, dicevo, perché chi è specialista potrà dare conferma o smentire, ma qualunque rete di distribuzione, che parliamo del gas o della corrente per esempio, ma anche dell'acqua, ha dei costi fissi. È vero che una parte di questi costi vengono messi in bolletta a prescindere, per cui anche se non consumi nulla una spesa c'è, ma penso, il vago sospetto, che in realtà la vera copertura di tutte le spese non sia coperta da questa percentuale, diciamo così. Per cui una riduzione dei consumi, così come l'abbiamo visto per il carburante, per cui sono andati a chiudere molti distributori perché semplicemente non c'era motivo di tenerli aperti. Ecco, questo tipo di risposta a un calo drastico, ma appunto programmato, diciamo, volontario del consumo, porta un problema alle società di distribuzione. E questo bisogna fare. Ecco, voglio dire, adesso c'è questo, nel momento in cui ti si presenta il problema, questa è una possibile risposta. Se non la metti in pratica, altri al mio posto hanno ipotizzato che possibilmente, per esempio, il bar Spinella, di cui parlavamo prima, a breve cambierà gestione, sarà preso da qualche, non lo so, da uno sceicco oppure da una società tedesca, sì, americana, eccetera. E quindi automaticamente tu avrai un dato di fatto per il quale quella non è più un'attività locale, è la succursale sul posto di un gruppo internazionale. Allora, se questo è il nostro destino, effettivamente facciamo bene a non fare niente, perché questa sarà una soluzione. Il luogo tu lo vedrai comunque aperto. Ma chi l'ha deciso che debba essere questo il nostro destino? Beh, l'abbiamo deciso noi nel momento in cui lasciamo che è come se dice non riparo il tetto, ogni giorno piove. Chi l'ha deciso che il tetto crolla? L'ha deciso la pioggia. Cioè, voglio dire, è il corso degli eventi, quasi fenomeni naturali, insomma. Se non reagisci, va avanti così. E allora viene il mio discorso: bisogna reagire in un modo però che devi creargli un problema. Devi creare un problema a queste società e indirettamente anche allo Stato, perché nelle bollette ci sono le accise, c'è l'IVA, ci sono gli oneri di sistema, eccetera, che non li incassa più. Ma a parte quello di una società che chiude, poi vabbè, quando riparte poi bisogna vedere dove va a pagare le tasse questo gruppo che gestisce, no? Quindi si parla anche di IVA, si parla di... Certo, IRPEF, IRES, se sono società, la RAI stessa, visto che il canone è in bolletta. Sì, traggo spunto da una pubblicazione, dall'ultimo libro di Santoro, che in altra sede a breve proporrò come recensione. Lui notava giustamente che nel passato, nella gloriosa storia dei movimenti di massa, qual era, in assenza degli attuali sistemi, il luogo nel quale si formavano le opinioni, le intenzioni e quindi le azioni? Le fabbriche. Il posto di lavoro, si arrivava là, tra una pressa e una trafila ci si confrontava, si scambiavano volantini, si leggeva il giornale operaio, insomma, e si maturava quella visione delle cose che ha portato anche ai famosi, a tutte le lotte. Parlo soprattutto non tanto della versione rivoluzionaria, ma anche della versione socialdemocratica, quella dei sindacati inglesi dell'inizio dell'Ottocento, quello che Marx studiò come fenomeno spontaneo, diciamo, di difesa dei diritti, l'orario di lavoro, tutta questa cosa.
e faceva notare Michele Santoro che questo luogo non c'è più, sostanzialmente, però ne esiste un altro. Esistono i social. Noi non ci troviamo dentro una filanda o una ferriera, però ci stiamo confrontando con chi ci vuole ascoltare anche su determinate questioni di attualità, ci stiamo chiedendo che fare, che è una domanda antica come la coscienza di classe, e stiamo valutando appunto le opzioni più o meno promettenti per ottenere qualche risultato. E io credo che i social vanno benissimo, però nei social purtroppo si equivalgono due categorie di persone: i bipedi umani e i centauri. I centauri sono quelli composti dalla parte superiore umana e dalla parte inferiore di sedia. E quindi in realtà non possono uscire di casa perché hanno le gambe di legno. Invece, e quindi fondamentalmente sono apparentemente parte del gruppo, diciamo, e parte della forza in campo, però in realtà poi non li trovi nell'agire. Quando ci si incontra di presenza, e quindi si è dovuto fare quantomeno lo sforzo di uscire di casa e di dedicare un po' di tempo specificamente a quell'iniziativa, già c'è una selezione. Per cui non sai chi incontrerai in piazza, ma sicuramente incontrerai qualcuno che lo sforzo di uscire di casa per andare in piazza, quello sforzo l'ha fatto. Almeno questo voglio dire. Poi magari non vuol dire che si butta sulle mine antiuomo, come si dice, getta il cuore oltre l'ostacolo e sacrifica la pellaccia. Va bene, d'accordo, ma non è detto neanche che si debba arrivare a questo. Semplicemente però fa numero, come quei signori che abbiamo visto nel filmato all'inizio della trasmissione. Noi li guardiamo, vediamo i loro cartelli, dice fate bene, e quindi dovremo farlo anche noi. Poi magari in settimana entrante ci sono alcune date e purtroppo non so se arriveremo a parlarne nella prossima puntata, ma intanto vi invitiamo a seguire il canale Telegram di Qui Sicilia, perché qualunque notizia di appuntamento con le sigle proponenti e anche le ragioni dell'iniziativa li troverete lì. Non aspettate che ve le dica Bruno Vespa, perché penso che non ve le dirà, e neanche TG1, quindi anche la controinformazione fa parte degli strumenti di lotta sostanzialmente, perché se una persona non viene a sapere che c'è un'iniziativa alla quale avrebbe avuto piacere di partecipare, chiaramente questo è un danno che viene fatto. Poi se lo sa e non ci va, sono fatti suoi. Questo lo vedremo nei prossimi giorni. Invece, Salvatore, in conclusione, e al solito noi guardiamo un po' anche ai fatti del mondo in qualche modo, e ho sentito una notizia che non so valutare sinceramente se è vera, se non è vera, e se è vera che significa. Pare che abbiano mandato delle signore con lo spolverino a togliere la polvere a 2 o 3 testate nucleari che erano archiviate in naftalina in qualche base qui da noi, credo in Toscana, non mi ricordo dove, per vedere un po' come se i topi si erano rosicchiati un po' di uranio, insomma, a constatare un po' lo stato di invecchiamento, perché pare che la bomba atomica non è come il Chianti, insomma, non invecchia bene, insomma. Ma perché secondo te stanno facendo questa verifica sullo stato di salute delle nostre belle testate? Se lo stanno facendo. A parte che non sono nostre le testate. No, ma nemmeno prestate, depositate, ecco. Il problema è questo, che tutti quanti si parla di testate nucleari, di escalation nucleare, eccetera, con tanta nonchalance. Cioè, apparentemente tutto quasi quasi orrore, eccetera, però se ne parla e quasi quasi, non lo so, ci si indica la strada. Inconsciamente già si è consapevole che si andrà a finire nell'escalation nucleare. Cioè è questo che mi fa paura. Il discorso è andare a spolverare, andare a vedere, io non so se questa cosa sia vera o meno. Qual è il motivo? Per sentirsi, per dire che già siamo pronti all'olocausto? Bah. E poi perché proprio dall'Italia? Questo stato di guerra che non c'è, che io
Non ho sentito dire che il Parlamento a Camere riunite si sia riunito per deliberare lo stato di guerra. E poi lo stato di guerra che cosa? Chi è che ci sta minacciando? Chi è che ci ha attaccato? Che fino a prova contraria l'articolo 11 della Costituzione è ancora in piedi. Cioè, io so che l'Italia si ripudia la guerra, ma nel momento in cui dovesse subire una minaccia, un attacco diretto, è ovvio che in qualche modo si debba difendere. Dice, ma facciamo parte della NATO? Sì, ho capito, c'è l'articolo 5 del Trattato Nord Atlantico. L'attacco ad un membro dell'alleanza equivale a un attacco di tutti. Però prosegue l'articolo e dice che ognuno però si riserva come intervenire, o proprio mano armi direttamente, oppure dal punto di vista logistico, eccetera. Io in questo momento non vedo minacciata né la NATO né l'Italia. Queste dimostrazioni di forza, di spolverare le testate nucleari e quant'altro, secondo me è come predicare la pace, però nello stesso tempo buttare benzina sul fuoco. Non so se qualcuno l'ha mai fatto, però mi sorge un dubbio, cioè mi chiedo, a proposito di quello che giustamente tu sottolineavi, che queste armi particolarmente problematiche da tanti punti di vista, anche per la sicurezza stessa della loro conservazione, sono imposte praticamente, se qualcuno ha deciso di metterle qua, eccetera. Ma più in generale, il far parte della NATO come caratteristica, no? Come per dire di qualunque altra società, associazione, dovrebbe essere e dovrebbe comportare le stesse clausole, le stesse modalità per qualunque dei Paesi membri, in proporzione. Cioè, cosa voglio dire? Se si facesse un bello schemino per il quale dell'Italia sappiamo abbastanza, sappiamo che far parte della NATO significa ospitare le testate nucleari non gestite dall'esercito italiano, dalle forze armate, ma dalla NATO. Ospitare un tot centinaia di basi sparse in tutto il territorio. Poi pare che ce ne siano anche non conosciute, oltre a quelle conosciute. Eccetera, eccetera. Ma è così? Siamo sicuri che è così anche per tutti gli altri paesi che fanno parte della NATO? Come proporzioni, come entità, come grado di subalternità e via di seguito? Io credo proprio di no. Io porto sempre l'esempio della Spagna. La Spagna è entrata sì in ritardo nell'Alleanza Atlantica, aveva dato Torreon la base aerea per gli F-16, però arrivato a un certo punto decise di revocare la base alla NATO e quindi agli Stati Uniti, e quindi gli F-16 furono spostati. È una questione di volontà. Poi se nel 1943, quando sono sbarcati in Italia, e nel 1947 con la firma del Trattato di Parigi, Trattato di pace, gli hanno firmato una cambiale in bianco, e questo non è dato saperlo. So soltanto che chi ha cercato di battere i pugni, e purtroppo io storicamente ne ricordo due eventi: il governo Pella con i fatti dell'Istria, della zona A e zona B istriana con la Jugoslavia, che arrivato a un certo punto mostrò i muscoli, sì, si ottenne qualcosa, il trattato di Osimo eccetera, però nello stesso tempo Pella fu mandato a casa. E Craxi con i fatti di Sigonella. Due esempi di far valere un pochettino quello che sono la sovranità nazionale, cioè sul proprio territorio. Per il resto c'è solo servilismo. Ci lasciamo con questa domanda, perché io ho il vago sospetto che appunto quest'Italia, che chiama sempre a giustificazione delle scelte più, come dici tu, servili, una necessità di essere al pari
e come si dice, di non essere isolati, di non distinguersi troppo, di non fare la figura degli stravaganti rispetto al contesto internazionale, quindi un conformismo con la C maiuscola proprio, invece a voler guardare bene le cose risulterebbe che quello che viene raccomandato a noi come regola e normalità, se vai in giro per il resto del mondo non la trovi da nessuna parte. Il modo di stare nell'Unione Europea, l'hai detto tu, altri paesi se una regola non gli sta bene se ne sbattono e fanno come gli pare, e noi invece no, per carità, ma che sei matto, poi ci levano il saluto, no, ci mandano al manicomio. Quindi questa forma proprio di adeguamento a una normalità che non esiste, non è statisticamente tale dal punto di vista della presenza riscontrabile in giro nel contesto delle nazioni. Questo credo che sia un dato importante, perché ci si raccomanderebbe, non so se ti ricordi quel film che era ambientato nella Jugoslavia dopo che la guerra era finita da molto tempo, e c'erano un gruppo di persone che venivano tenute in un bunker con un tizio che usciva, entrava e diceva che ancora c'erano i tedeschi, continuavano i bombardamenti, la guerra, ormai eravamo negli anni 70 tipo, no? A lui conveniva tenere questa gente nel terrore di una normalità, cioè di una realtà esterna bellica che non c'era più, e loro poverini pendevano per il proprio destino da questo personaggio che faceva il suo comodo, voglio dire. Detto ciò, abbiamo esaurito il tempo a nostra disposizione, salutiamo tutti, ringraziamo anche chi da Oltralpe ci fornisce materiali e informazioni, abbiamo dei collaboratori, spettatori attivi che sono preziosi e quindi siamo sempre contenti di meritare anche la loro collaborazione attiva. Ciò detto, ci salutiamo e ci diamo appuntamento alla prossima puntata. Alla prossima.